Ciao Navin Ciao Navin Ciao Navin Allora Navin Adesso ringraziamo la nonna Nonna Carmen A me la nonna Foglio c'è Nonna Carmen Per il bellissimo regalo Che ti ha fatto Che è dietro di te Si vede lo inquadriamo per bene Thomas e Franz E il castello magico Adesso noi l'abbiamo aperto Ci abbiamo persato tipo 45 minuti per montarlo Perché non sono mai facili queste cose E tu hai detto grazie nonna Grazie nonna Dillo Navin Ok va bene Vieni qua Adesso facciamo vedere la nonna Come funziona il trenino Guarda che bello L'abbiamo appena montato Vai Navin parti Go Manti Go Bravissimo Vai Ciao nonna Vai Ciao nonna E nonna E nonna Vero? Dai adesso partiamo Un ultimo giro Per far vedere come funziona il treno Vai L'inquadratura lunga Vai Oh l'accidente Oh l'accidente Ola la galleria Brava Grazie a tutti Ciao Ciao